Probabilmente non enam aspettavate che scrivessi tutto questo, a dire il vero non me lo aspettavo. Nemmeno io, ma eccomi qui, et eccovi qui, in procinto di immergervi in un tipo di storia. Di cui si sente parlare solo in qualche angolo oscuro di internet, solo c'è questa non è finzione. Questa è la mia vita, il mio matrimonio, e il modo in cui tutto è andato in pezzi proprio davanti a me. E se c'è una cosa che dovete trarre da questa storia, che sia questa, non lasciate mai. E dico mai, che vostra moglie da far un viaggio estivo con le sue amiche senza di voi. Credetemi, finirà male. E io ho imparato questa lezione nel modo più duro, ma torneremo su questo problema più avanti. Cominciamo dall'inizio. Non sono un tipo complicato, anzi si potrebbe dire che sono piuttosto nella media, forse anche un po' noioso per gli standard odierni. Lavoro stabilmente come analista di sistemi per un'azienda tecnologica di media dimensioni. Non è un lavoro affascinante, ma mi permette di pagare le bollette, di avere un tetto sopra la testa e di mettere da parte qualcosa per i giorni di pioggia. Sono sempre stato il tipo che segue le regole, che fa quello che ci si aspetta da me. Il tipo di persona affidabile, che si presenta puntuale e porta a termine il lavoro senza fare storie. La mia vita era semplice di routine. Mi svegliavo, andavo a lavoro, tornavo a casa e ripetevo. Poi c'è mia moglie, Jessica. È il tipo di donna che illumina una stanza quando entra, non solo perché è bella, ma perché ha questa energia. E più giovane di me di un paio di anni e lavora nel marketing di un importante azienda del centro. È il tipo di persona che sempre il movimento, che si destreggia tra un milione di cose. Contemporaneamente, ma che in qualche modo riesce a tenere tutto insieme. Lo conosciuta a una festa organizzata da un amico comune, una di quelle serate casuali in cui ci si presenta solo per educazione, ma poi qualcosa, anzi qualcuno, cattura il tuo sguardo, e tutto cambia. Ricordo quella sera come se fosse ieri. Il modo in cui rideva alle mie stupide battute, il modo in cui le si illuminavano gli occhi. Quando parlava del suo lavoro e dei suoi sogni. Andammo subito d'accordo, e, prima che me ne accorgessi, passavamo insieme tutti i fine settimana. Non passò molto tempo prima che parlassimo di matrimonio, di figli e di tutto il resto. Eravamo giovani, innamorati e pieni di progetti per il futuro. Il nostro matrimonio è stato piccolo, niente di troppo elaborato, solo amici e parenti stretti. Non avevamo bisogno di nulla di stravagante, eravamo solo felici di stare insieme. Dopo la cerimonia ci siamo trasferiti in un piccolo appartamento accogliente in città. Solo noi due. La vita era bella, davvero bella. Eravamo quella coppia che tutti invidiavano. Quelli che sembravano essere sempre sulla stessa lunghezza d'onda, che non discutevano mai di nulla di serio. Che semplicemente si capivano a vicenda, o almeno ciò si sembrava in apparenza. Ma c'era una cosa che mi assilava sempre, qualcosa su cui non riuscivo a mettere la mano sul fuoco. Sembrava che non trovassimo mai il tempo di fare una vera vacanza insieme. Quando uscivamo insieme, parlavamo sempre di viaggiare, Parigi, Roma, i Caraibi. Solo noi due che esploravamo il mondo. Ma una volta sposati, la vita si è messa in mezzo.
Il lavoro è diventato la priorità e i sogni di luoghi lontani sono passati in secondo piano. Io ero sempre preso da un progetto o da un altro, e Jessica era sempre a caccia di scadenze. Parlavamo di far un viaggio, ma non succedeva mai. C'era sempre qualcosa di più importante. Poi, un giorno, Jessica tornò a casa con un sorriso enorme sul viso. C'è praticamente rimbalzava sulle pareti per l'eccitazione. Mi disse che finalmente ce la aveva fatta. Si era presa una settimana di pausa dal lavoro. Ero entusiasta per lei. Aveva lavorato così tanto e sapevo che aveva bisogno di una pausa. Ma poi, ha lanciato la notizia bomba. Non aveva intenzione di passare quella settimana con me. No, voleva andare in vacanza con le sue due migliori amiche, Kate e Lauren, alle Maldive. Non so se avete mai sentito parlare delle Maldive, ma lasciate che non faccia un quadro. È uno di quei posti che si vedono nelle cartoline o nei programmi di viaggio. Spiagge di sabbia bianca, acqua cristallina, bungalow sull'oceano. E il paradiso, puro e semplice. Ed ecco mia moglie che mi dais di volerci andare con le sue amiche, senza di me. Avrei dovuto vedere le bandiere rosse proprio in quel momento, ma come un idiota non l'ho fatto. Lasciate che non parli un po' di queste sue amiche. Kate e Lauren. Non sono mai stata un loro fan per usare un eufemismo. Erano sempre state fuori fino alle 3 del mattino, postando ogni momento della loro vita sui social media. In cerca di conferme da parte di estranei. Vivevano per i like, i commenti, l'attenzione. E trascinavano Jessica nel loro vortice di drammi ogni volta che avevano la possibilità. Erano il tipo di donne che non sono mai uscite dalla fase di vestigiale del college, sempre a caccia del prossimo brivido. A dire il vero, ho sempre pensato che avessero una cattiva influenza su Jessica. Ma lei era una persona assistante e io non volevo dare l'impressione di essere un marito dispotico. Quindi ho tenuto la bocca chiusa per la maggior parte del tempo. Ma questo viaggio era diverso. Non si trattava solo di una serata o di un weekend fuori porta. Si trattava di una vera e propria vacanza in una delle destinazioni più romantiche del mondo. E lei ci sarebbe andata senza di me. Ma cosa potevo dire? Non volevo essere quello che dais a sua moglie che non può divertirsi con le sue amiche. Pensavo che si meritasse una pausa dopo tutto il duro lavoro che aveva fatto. E inoltre avevo una montagna di lavoro che mi aspettava in ufficio. In quel momento mi sembrava un'idea abbastanza ragionevole. Così, come uno stupido, le ho detto di andarsene. Le ho detto che non avrei avuto problemi a mantenere il fortino, mentre lei era fuori a sorseggiare cocktail sulla spiaggia. L'ho persino aiutata a scegliere qualche vestito nuovo per il viaggio, cercando di essere un marito di supporto. Ma nel profondo, qualcosa non mi tornava. Avevo una sensazione di malessere alla bocca dello stomaco che non riuscivo a scacciare, ma l'ho messa da parte. Mi sono convinto che ero solo paranoico e che tutto sarebbe andato bene. E questo, amici miei, fu l'inizio della fine, ma a quella parte ci arriveremo presto. Per ora, ricordate quello che ho detto. Non lasciate mai che vostra moglie faccia un viaggio del genere senza di voi. È un errore di cui non rendrete conto solo quando sarà troppo tardi. Così, Jessica è partita per la sua vacanza da sogno alle Maldive, lasciandomi dietro a gestire il lavoro e la vita come al solito. I primi 2 giorni sono stati piuttosto tranquilli.
miha mandato un messaggio quando è attrata, dicendomi che era tutto bellissimo e promettendo di inviarmi delle foto. Ma le foto non sono mai arrivate. All'inizio non ci ho pensato molto. Forse era solo troppo presa dal momento, si stava godendo il sole e la sabbia. Ma con il passare dei giorni, gli SMS diventavano sempre più rari. Quando provavo a chiamarla, non rispondeva quasi mai e quando lo faceva, le conversazioni erano brevi, quasi frettolose. Era come se fosse distratta, troppo impegnata per parlare davvero. Cominciai a provare una sensazione di disagio nello stomaco. Non era sicura di cosa fosse, ma qualcosa non mi quadrava. Per evitare di cadere nella spirale, decisi di dar un'occhiata agli Instagram di Kate e Lauren. Erano sempre incolate ai loro telefoni, postando ogni minima cosa che facevano. Quindi pensai che avrei almeno dato un'occhiata a ciò che stavano facendo. Ma quando ho aperto i loro profili, sono stata colpita da qualcosa di ancora più strano, il silenzio radiofonico. Non un solo post, nessuna storia, niente. Erano donne che non riuscivano a stare un giorno senza condividere ogni loro spostamento. E ora, improvvisamente, erano sparite dalla circolazione. E l'intera situazione mi sembrava strana, ma cercai di non pensarci. Forse volevano solo una pausa da tutto, una disintossicazione digitale o come la chiamano oggi. Ma quella sensazione di disagio nello stomaco continuava a crescere. La notte mi svegliavo e fissavo il soffitto, chiedendomi cosa diavolo stesse succedendo. Quando Jessica finalmente tornò, aveva un aspetto straordinario. Come se fosse appena tornata da un ritiro di ringiovanimento. La sua pelle era luminosa, aveva un'energia ritrovata e c'era qualcosa di diverso in lei. Ma non riuscivo a capirlo. Sembrava più felice, più leggera. Ma allo stesso tempo c'era una strana distanza tra noi, come se mi nascondesse qualcosa. All'inizio ho pensato che si trattasse della depressione post-vacanza. Forse aveva solo bisogno di tempo per riadattarsi alla vita normale dopo essere stata in paradiso. Ma poi cominciarono ad accadere piccole cose che non potevo ignorare. La più importante era il suo telefono. Prima di partire, non era mai importato se lo prendevo o lo usavo. Non c'erano segreti tra noi, almeno ciò si pensavo. Ma una sera pochi giorni dopo il suo ritorno. Presi il suo telefono per controllare qualcosa, lei me lo strappò dalle mani. Ehi, che succede? Chiesi scherzando a metà, ma anche sinceramente confuso. Mi guardò con un'espressione strana che non avevo mai visto prima. Era un misto di difensiva e di qualcosa altro. Qualcosa che non riuscivo a capire. Non è niente, disse, forzando un sorriso. Penso solo che dovremmo avere i nostri spazi personali, capisci? Spazio personale? Da quando ti interessa lo spazio personale? Cercai di ridere, ma le parole mi uscirono più come una accusa che come una battuta. Lei alzò le spalle, evitando il contatto visivo. Non lo so. Penso solo che sia salutare, sai? Non c'è bisogno che ci facciamo sempre gli affari degli altri. La conversazione finì lì, ma mi lasciò con l'amaro in bocca. Non capivo perché si comportasse così. Eravamo sempre stati aperti l'uno con l'altra. Condividendo tutto, anche le piccole cose. E ora, all'improvviso, voleva la privacy? Qualcosa non quadrava. La mia mente iniziò a correre.
Pensando a tutte le possibili ragioni del suo cambiamento di comportamento. Forse era solo la faccianza, forse era solo stanca, o forse era qualcosa altro. Cercai di allontanare il pensiero, ma continuava a insinuarsi di nuovo. Rosicchiandomi, rifiutandosi di lasciarlo andare. Qualche giorno dopo, la mia curiosità ebbe la meglio. Non riuscivo a smettere di pensare a quel telefono e a cosa potesse nascondere. Così, una sera, mentre era sotto la doccia, decisi di controllarlo. Conoscevo la sua password, o almeno pensavo di conoscerla. Le mie mani tremavano mentre prendevo il telefono. Il cuore mi batteva nel petto. Ma quando provai a sbloccarlo, non successe nulla. Aveva cambiato la password. Rimasi lì a fissare lo schermo come un idiota. Con la mente che andava a mil. Perché aveva cambiato la password? Perché ora, dopo tutti questi anni, non sapevo cosa pensare e non sapevo cosa fare. Sapevo solo che c'era qualcosa di sbagliato. Terribilmente sbagliato. E per la prima volta iniziai a chiedermi se il mio matrimonio non fosse così solido come pensavo. Rimisi il telefono, esattamente dove l'avevo trovato, con le mani ancora tremanti. Quando Jessica uscì dalla doccia, era la solita frizzante e chiacchierava di qualche programma che voleva guardare. Ma io non riuscivo a concentrarmi. Riuscivo a pensare solo a quel telefono chiuso e ai segreti che potevano nascondere. Era confusa, smarrita e completamente fuori di me. Per la prima volta nella nostra relazione, mi sentivo un'estranea in casa mia. E non avevo idea di cosa fare. Non riuscivo a togliermi dalla testa il pensiero di quel telefono chiuso. Ogni volta che guardavo Jessica, vedevo solo il muro che aveva costruito tra noi. Sapevo che dovevo scoprire cosa nascondeva. A qualunque costo. L'idea di hackare il suo telefono mi era passata per la testa un paio di volte. Ma l'avevo sempre scartata come una follia. Finché non lo era. Ero disperato. E la disperazione ti fa fare cose che non avresti mai pensato di fare. Così ho iniziato a fare ricerche online per trovare un modo per entrare nel telefono. È emerso che trovare aziende che accerano i dispositivi non è così difficile come si potrebbe pensare. Esiste un intro mercato clandestino. E con la giusta quantità di denaro si può ottenere praticamente tutto. Ho trovato un'azienda specializzata in questo tipo di lavoro. Costosa, ma discreta. Non hanno fatto troppe domande. Il che era esattamente ciò di cui avevo bisogno. Ho preso accordi e ho aspettato il momento giusto. Qualche giorno dopo quel momento arrivò. Era una tipica mattina. Poco prima che Jessica uscisse per andare al lavoro. Aveva fretta, come al solito. E lasciò il telefono sul bancone della cucina mentre prendeva la borsa. Non appena uscì dalla porta, presi il telefono e mi dirisi direttamente all'ufficio dell'azienda. Il cuore mi batteva forte per tutto il viaggio. Ma continuavo a ripetermi che quello era l'unico modo per ottenere la verità. Quando sono arrivato, non hanno perso tempo. Ho consegnato il telefono e mi hanno assicurato che ci sarebbe voluta un'ora. Quell'ora mi sembra un'eternità. Mi sedetti nella sala di attesa, cercando di evitare che la mia mente andasse in luoghi oscuri.
ma era inutile. I miei pensieri continuavano a tornare a tutte le cose che potevano ascondere. Alla fine mi hanno richiamato. Il tecnico mi consegna una piccola chiavetta. Mi dice che conteneva tutto il contenuto del telefono e mi auguro buona fortuna. C'era qualcosa nel suo tono che mi fece rivoltare lo stomaco. Ma non feci domande. Pagai, presi la chiavetta e tornai a casa con la mente piena di possibilità. Appena arrivato a casa, mi sono chiuso nel mio ufficio. Ho collegato la chiavetta al portatile e ho aspettato che i file si caricassero. Mi tremavano le mani mentre cliccavo sulle cartelle e poi l'ho vista. Una cartella con la dicitura video. Mi si è stretto il cuore. Ci cliccai sopra ed ecco lì, decine di video. Ognuno datato nel periodo in cui Jessica era nella sua cosiddetta vacanza. Ho cliccato sul primo video e quello che ho visto mi ha fatto gelare il sangue. C'era Jessica che rideva, sorrideva e poi faceva cose che non riescono nemmeno a descrivere. E non c'era solo lei. Le sue amiche, Kate e Lauren erano lì con lei e c'erano uomini almeno 5. Non c'era nemmeno un solo video. C'erano diversi, uno peggiore dell'altro. Non riuscivo a credere ai miei occhi. Non si trattava di una avventura occasionale. Ma di un'orgia in piena regola e lei sembrava goderne ogni secondo. Rimasi seduto a fissare lo schermo. Sentendomi come se tutto il mio mondo fosse appena andato in frantumi. Era la donna che avevo sposato, la donna che avevo amato. Ed ecco la che mi tradiva nel modo più inimmaginabile. Mi sentivo come se stessi per vomitare. Ma non riuscivo a staccare gli occhi dallo schermo. Continuai a guardare sperando che in qualche modo non fosse reale. Che ci fosse una spiegazione, ma non c'era. E poi ho trovato i messaggi. C'era un introvilo di conversazione, tra Jessica, Kate e Lauren, che pianificavano il viaggio. E divenne dolorosamente chiaro che non si trattava di una cosa improvvisa. La avevano pianificato, fine i minimi dettagli. Avevano persino scherzato su come avrebbero tenuto tutto segreto. Su come avrebbero fatto in modo che i loro mariti non lo scoprissero mai. Leggendo quei messaggi mi sentivo come se qualcuno mi stesse pugnalando al petto. Più e più volte. Ero arrabbiata, anzi furiosa. Volevo urlare, rompere qualcosa, ma tutto quello che riuscivo a fare era rimanere seduta in un silenzio attonito. La mia mente correva cercando di capire cosa far dopo. Jessica sarebbe tornata presto a casa e non avevo idea di come avrei dovuto affrontarla. Come si fa a guardare qualcuno negli occhi quando hai appena visto che ti ha tradito nel peggiore dei modi? Una cosa era certa. Non potevo lasciar perdere, dovevo affrontarla, ma il problema era come. Come si fa a iniziare una conversazione del genere? La rabbia si stava accumulando dentro di me, mescolandosi al dolore e alla confusione. E sapevo che quando avrebbe varcato quella porta, tutto sarebbe cambiato. Non sapevo come, o se sarei riuscita a non perderlo del tutto. Dopo aver visto cosa c'era in quella chiavetta, non sapevo cosa fare di me stesso. Le mani mi tremavano ancora, la mente correva e il cuore mi sembrava che stesse per esplodere dal petto. Sapevo solo che avevo bisogno di anestetizzare il dolore, di annegare la rabbia e il tradimento che mi attraversavano. Così feci quello che avrebbe fatto qualsiasi uomo distrutto. Presi la bottiglia.
Non sono un gran bevitore, non lo sono mai stato. Ma quel giorno feci un'eccezione. Presi una bottiglia di whisky dall'armadietto. Mi ene versai un bicchiere, poi un altro ancora. In breve tempo, non mi preoccupai nemmeno del bicchiere. Stavo bevendo direttamente dalla bottiglia. Il bruciore dell'alcol era l'unica cosa che mi sembrava reale. L'unica cosa che poteva distrarmi dalle immagini impresse nel mio cervello. Il tempo passò in modo confuso. Non ricordo molto, solo che continuai a bere finché non riuscii a tenere gli occhi aperti. A un certo punto, devo essere svenuto sul divano perché la cosa successiva che ricordo. E che mi sono svegliato al suono della porta d'ingresso che si apriva. Jessica era a casa. Ma a quel punto ero troppo lontano per preoccuparmi. El sentivo muoversi in casa ma era come se fosse a chilometri di distanza. Alla fine, mi addormentai di nuovo in un sonno da ubriaco. Mentre il whisky faceva il suo dovere di tenere a bada il dolore per qualche altra ora. La mattina dopo mi sono svegliata con un mal di testa martellante. E uno stomaco che sembrava farle capriole. Ma la cosa peggiore non fu la sbordia. Fu la fredda e dura realtà che mi colpì non appena aprì gli occhi. I ricordi di ciò che avevo visto tornarono a galla. Insieme a una nuova ondata di rabbia e di disgusto. Sapevo di non poterlo tenere per me. Dovevo far qualcosa. Qualcosa che le facesse provare e anche solo una parte del dolore che mi aveva causato. È stato allora che mi è venuta l'idea. Non mi sarei limitato ad affrontarla, ma la fresca mascherata. Accesi il portatile, collegai la chiavetta. E iniziai a selezionare i video. Uno per uno li allegai ai maili indirizzati a tutti i suoi amici, colleghi. E persino a qualche conoscente comune. Non mi preoccupai di scrivere un messaggio. I video avrebbero parlato da soli. Quando ebbi finito, premetti in fio e mi sedetti. Provando un contorto senso di soddisfazione. Non era sufficiente a sanare la verità, ma era un inizio. Sapevo che era solo questione di tempo. Prima che cominciassero ad arrivare le telefonate. Prima che le voci cominciassero a diffondersi. Jessica non aveva idea di quello che el aspettava. Era in cucina quando finalmente mi alzai. La sentivo canticchiare tra sé e sé. Completamente in ghiera della tempesta che stava per abbattersi. Entrai sentendo ancora gli effetti del whisky. E appena mi fai, e capi che qualcosa non andava. Gli allo leggevo negli occhi, il senso di colpa, la paura. Ma non disse nulla. Continua a preparar la colazione come se tutto fosse normale. Non ce la facevo più. Mi ischivo, sputai. Le parole mi uscirono più dure di quanto intendessi. Si bloccò, dandomi le spalle. Di cosa stai parlando? Sentì la rabbia ribollire di nuovo, questa volta più forte. Sai benissimo di cosa sto parlando, Jessica. Ho visto tutto. Ogni caso, cosa? Si girò lentamente con il volto pallido. Cosa vuol dire? I video Jessica, quelli della tua piccola facianza. Metto le virgolette intorno alla parola. La mia voce gronda di veleno. Pensavi davvero di potermi nascondere? I suoi occhi si allargarono. E per un attimo pensai che stesse per svenire. Ma poi qualcosa cambiò nella sua espressione. Il senso di colpa era ancora lì.
Ma ora cera qual cosa altro. La sfida. Non avevi il diritto di frugare nel mio telefono. Sbottolei. Con la voce che le tremava per la rabbia. E colpa tua, lo sai? Sei tu che mi hai allontanato. Che non hai mai avuto tempo per me. Cosa ti aspettavi? Non potevo credere a quello che stavo sentendo. Colpa mia? Stai dando la colpa a me per questo. Per il fatto che ti scopi 5 ragazzi. Mentre io sono qui a farmi il culo al lavoro. Non capisci, vero? Ribatte lei, alzando la voce. Avevo bisogno di qualcosa. Di qualsiasi cosa per sentirmi di nuovo viva. Non mi guardi nemmeno più. Ti interessa solo il tuo stupido lavoro. Non rigrar la frittata, ringhiai? Avvicinandomi di un passo. Sei tu che hai rovinato questo matrimonio, non io. E ora la pagherai. Mi guardo. Con le lacrime che le salivano agli occhi. Ma non mi importava. Non mi importava più. Chiedo il divorzio. Dissi. Con voce fredda e definitiva. Abbiamo chiuso. Non disse nulla. Rimase lì a fissarmi. Il suo volto era una maschera di shock e incredulità. Girai i tacchi e usci dalla cucina. Senza nemmeno preoccuparmi di voltarmi. Non avevo bisogno di vedere la sua reazione per sapere. Che avevo colpita dove faceva male. Mezz'ora dopo iniziarono le telefonate. Sentivo il suo telefono ronzare ininterrottamente dall'altra stanza. I suoi amici e colleghi cercavano freneticamente di contattarla. Non passò molto tempo, prima che iniziasse a urlare a squarciagola, chiedendo di sapere cosa avessi fatto. Ma a quel punto, menerò andato. Mi ero mentalmente estraniato dalla relazione. Stavo guardando mentre la vendetta che avevo messo in atto cominciava a fare effetto. Dopo quella mattina, tutto cominciò a muoversi alla velocità della luce. Il processo di divorzio fu avviato quasi immediatamente. Jessica cercò di parlare con me. Di trovar scuse, di scaricare la colpa. Ma io non ne volevo sapere. Avevo chiuso. Completamente e totalmente chiuso. Dissi chiaramente che non si poteva tornare indietro. E ne avere una seconda possibilità. Quello che aveva fatto era imperdonabile. E non le avrei permesso di evitare le conseguenze. Le conseguenze dei video furono brutali. Non ci volle molto perché la notizia si diffondesse. E ben presto non furono solo i suoi amici e colleghi a saperlo. Ma tutti. L'azienda per cui lavorava. Una di quelle aziende rigide che si vantano dei propri valori. Non era molto entusiasta di avere un'impiegata coinvolta in un simile scandalo. La licenziarono nel giro di una settimana. Adducendo una condotta non consona a un rappresentante dell'azienda. O qualche altra stronzata. Non che mi importasse. Ha avuto quello che si meritava. Ma mentre lei cadeva appesi. Io cercavo di tenere tutto insieme. Non era facile. Ogni volta che pensavo a quello che aveva fatto. La rabbia tornava a galla. Insieme alla vergogna e al senso di colpa. Non il senso di colpa per quello che avevo fatto. No, quello mi sembrava giustificato. Ma il senso di colpa per essermi lasciata coinvolgere così tanto dal lavoro. Da non aver visto i segnali.
Continuavo a chiedermi se avrei potuto far qualcosa di diverso. Se forse, in qualche modo, tutto questo si sarebbe potuto evitar. Era un luogo oscuro. E sapevo di aver bisogno di aiuto per uscirne. Fu allora che decisi di iniziare a vedere un psicologo. Non sono mai stata il tipo che si apre ai propri sentimenti. Anzi, non mi piaceva parlarne nemmeno con i miei amici più cari. Ma mi ero persa. E avevo bisogno di qualcuno che mi aiutasse a ritrovare la strada. Le prime sedute furono difficili. Ero arrabbiata, amareggiata e piena di risentimento. Non volevo parlare dei miei sentimenti o scavare nel passato. Volevo solo dimenticare tutto, andare avanti. Ma lentamente, con il tempo, il psicologo ha iniziato a rompere il muro che avevo costruito intorno a me. Non ha insistito troppo. Non ha cercato di dirmi come dovevo sentirmi. Invece si limitato ad ascoltar. Mi ha lasciato scaricare tutto. La rabbia, il dolore, la confusione. E non ha mai giudicato. A poco, cominciai a sentire il peso sulle mie spalle sollevarsi. Cominciai a capire che quello che era successo non riguardava solo il tradimento di Jessica, ma molte cose che si erano accumulati per anni. Una delle cose più importanti che mi ha aiutato a capire è che per molto tempo ho vissuto nella negazione. Avevo ignorato le crepe del nostro matrimonio, perché era più facile che affrontarle di petto. Mi ero buttata nel mio lavoro, perché era un luogo in cui mi sentivo in controllo, dove non dovevo affrontare le emozioni disordinate della vita reale. Ma questo non era sano e non era sostenibile. Lo psicologo mi ha aiutato a capirlo. E per la prima volta dopo anni, ho iniziato a sentire che potevo riprendere il controllo della mia vita. Mi ha aiutato a ritrovare la fiducia in me stessa, che era andata in frantumi quando avevo trovato quei video. Avevo passato così tanto tempo a mettermi in discussione, a chiedermi cosa avessi fatto di sbagliato, che avevo dimenticato ci fosse. Ma attraverso le nostre sessioni, ho iniziato a ricordare. Ho iniziato a capire che non ero definita dalle azioni di Jessica, che il suo tradimento non era un riflesso del mio valore. Ero più forte di quanto mi credessi. Ed ero in grado di ricostruire la mia vita senza di lei. Il procedimento di divorzio era ancora in corso ed era brutto. Come spesso lo sono i divorzi. Ma lo stavo affrontando, un giorno alla volta. E ogni giorno che passava mi sentivo di nuovo un po' più me stessa. Stavo raccogliendo i pezzi e, sebbene la strada da percorrere non fosse facile, sapevo di essere sulla strada giusta. Jessica, invece, era in difficoltà. La perdita del lavoro la aveva colpita duramente. E, senza le sue solite distrazioni, non aveva altra scelta che affrontare la realtà di ciò che aveva fatto. Cercò di contattarmi un paio di volte, di scusarsi, di spiegarsi. Ma io non ero interessato. Il danno era fatto e non si poteva tornare indietro. Me ne ero fatto una ragione. E per quanto la avessi amata un tempo, quel amore era sparito, sostituito da qualcosa di più freddo. Qualcosa che mi ricordava cosa succede quando si abbassa la guardia. Quando ci si fida troppo facilmente. Ma invece di lasciare che questo mi indurisca, l'ho usato come una lesione.
UN promemoria del fatto che la vita non fa sempre nel modo in cui hai pianificato. Ma questo non significa che non si possa ricostruire. Che non si possa trovare di nuovo la felicità. Con el aiuto del psicologo. Ho iniziato a vedere la luce alla fine del tunnel. Non ero ancora completamente guarita. Ma ci stavo arrivando, passo dopo passo. Giorno dopo giorno. E per la prima volta, dopo tanto tempo, ho iniziato a sentire che sarei stata bene. Aggiornamento, è passato un anno da quando la mia vita si è capovolta. E ho pensato che fosse giunto il momento di condividere come si sono svolte le cose. Guardando indietro, stento a credere a quanto si è cambiato. E in meglio, dopo la conclusione del divorzio, mi sono trovata di fronte a un vivio. Il lavoro aziendale, che un tempo mi sembrava così sicuro. Ora mi sembrava una catenaccio. Un ricordo costante della vita che avevo prima. Sapevo di aver bisogno di un cambiamento. Di qualcosa che mi aiutasse a riprendere il controllo della mia vita. Così, dopo molte riflessioni notturne e alcune notti insonni, ho fatto il salto, ho lasciato il lavoro. E ho avviato un'attività in proprio. Avviare un'attività da zero non è stato facile. Ci sono stati momenti in cui ho dubitato di me stessa. Momenti in cui mi sono chiesta se avessi commesso un terribile errore. Ma è successo qualcosa di straordinario quando ho riversato la mia energia e la mia passione. L'attività è decolata più velocemente di quanto avessi mai immaginato. Ho trovato un'amicizia di mercato. Qualcosa che ha fatto presa sulle persone. E in poco tempo non solo riuscivo a sbarciare il lunario, ma prosperavo. La flessibilità che deriva dall'essere il capo di me stesso mi ha cambiato la vita. Non ho più fatto le ore piccole incatenate a una scrivania. Non ho più perso le cose che contano davvero. Sto finalmente vivendo la vita alle mie condizioni. Ed una bella sensazione. Ma l'attività non è stata l'unica cosa a cambiare in meglio. Pochi mesi dopo essermi ambientata in questo nuovo capitolo della mia vita, ho incontrato una persona. Si chiama Emilie e non è affatto come Jessica. Emilie è il tipo di persona che ti fa sentire come se fossi la persona più importante del mondo. Solo per il fatto di essere se stessa. Ci siamo incontrati a una cena di amici. Una di quelle serate in cui non stai cercando nulla. Ma poi qualcosa o qualcuno cattura il tuo sguardo. Siamo andati subito d'accordo. Quello che è iniziato come un paio di appuntamenti casuali si è rapidamente trasformato in qualcosa di più profondo. Qualcosa di reale. Emilie ha un modo incredibile di vedere il buono in ogni cosa. E ha portato questa luce nella mia vita. Per la prima volta, dopo tanto tempo, ho una relazione in cui mi sento veramente apprezzata. Dove non ci sono funzioni. Nei programmi nascosti. Parliamo di tutto. E intendo proprio di tutto. Dalle piccole cose come cosa mangiare per cena, alle grandi cose come il nostro futuro. E per una volta sono entusiasta di quel futuro. Infatti, abbiamo in programma il nostro primo grande viaggio. Parigi. È stato un mio sogno per anni. Di cui io e Jessica abbiamo parlato. Ma che non abbiamo mai realizzato. Ma ora, con la mia nuova carriera che mi dà più libertà,
Emilie e io lo stiamo trasformando in realtà. Abbiamo pianificato ogni dettaglio. Dove alloggiare, cosa federe. Persino quali caffè esitar. E il tipo di avventura che ho atteso per tutta la vita. E non potrei chiedere una persona migliore con cui condividerla. Per quanto riguarda Jessica, ho saputo da amici comuni che si è risposata poco dopo la conclusione del nostro divorzio. Ma altrettanto rapidamente tutto è crollato. Un altro divorzio, un altro pasticcio. Quando lo ho saputo, ho provato un misto di emozioni. Una parte di me era dispiaciuta per lei. Perché, nonostante tutto, nessuno merita di passare 2 volte attraverso quel tipo di dolore. Ma soprattutto, mi dispiaceva per il tempo perso. Per gli anni trascorsi in una relazione che non avrebbe mai funzionato. Ora, mi rendo conto di quanto Jessica mi stesse trattenendo. Di quanto io stessa abbia dovuto sacrificare solo per tenere le cose a galla. È una consapevolezza dura, ma importante. Ora, mentre sono seduta qui a riflettere su tutto ciò che è accaduto, posso finalmente dire di essere in pace. Ho imparato che la vita non fa sempre secondo i piani. Ma a volte una cosa positiva. I momenti peggiori della mia vita hanno portato ai cambiamenti migliori. E per questo sono più forte. Sono più felice, più appagata. E soprattutto sono libera dalla tossicità, dalle bugie. E libera di vivere la mia vita nel modo in cui voglio. Voglio ringraziare tutti coloro che mi hanno seguito. Che mi hanno dato consigli, sostegno. Ho semplicemente ascoltato la mia storia. La vita è imprevedibile. Ma se c'è una cosa che ho imparato, e c'è sempre una strada da percorrere. Bisogna solo essere abbastanza coraggiosi da fare il primo passo. Quindi, brindiamo ai nuovi inizi, a trovare la felicità e a non aver paura di ricominciare quando la vita lo richiede. Buona fortuna a tutti voi là fuori. Continuate ad andare avanti. E ricordate che non è mai troppo tardi per riscrivere la vostra storia.